Donna Donna Donna, di natura selvaggio, semplicemente romantica. Donna in carriera o dall'animo ardente, pronta alla lotta, alla sfida. Donna, amazzone nella mente, variegata nei modi, nel tempo cangiante, sa cogliere i contorni, disegna gli istanti. Non solo glorie, c'è qualche difetto che la rende fragile e ne disturba l'assetto. L'amore, questo misterioso senso che la trascina la fa straripare nel bene e nel male. L'innalza gloria, o la sotterra nel fango, sa donarsi al nuovo come un sensuale tango. Mille facce in una, mille menti in una, mai banale, mai uguale. Sarà sempre un mistero, non si potrà svelare. Mille facce in una, mai banale, mai banale, mai banale. Mille facce in una, mai banale, mai banale.